S'auce! S'auce! S'aucella! Non lo sopporto più Stasera mangiamo brasiliano Brasiliano! Cucini sempre brasiliano quando c'è qualcosa di importante Tu sei l'unico deficiente al mondo è che sei comprato la barca e la tieni in garage ai barioni dai riposati te lo dico da amico e da me Volevo pagare a tutti i costi il condominio con i buoni sconto dell'ammorbidente è un disastro I figli si dovrebbero fermare a 6 anni da lì ai 25 li congeli e poi, solo poi, ma forse, te li riprendi Voi avete la fissazione per le tete? No, io non ho la fissazione delle tete Davanti a una sesta crollate tutti come perecotte? Non è vero! No, io davanti a una quarta ho gridato forza Lazio A noi che dalla seconda c siamo arrivati fino a qua e siamo ancora una cosa sola Sei un poeta Brindisi Brindisi Ascoli Piceno A me sta roba delle tete ma un po' tramottito ma sganerà E basta Gio, apri il cervello, arieggia, entra nel mondo nuovo Mi è venuto un tumore E sto per morire Giovanni Non ti devi preoccupare per i soldi Ho io i soldi Giovanni Ma io ho solo i soldi ho! Ho solo i soldi! Qui trovi tutto Ci sono le lettere degli avvocati i verbali dell'assemblea C'è proprio tutto qua C'è tu Vini Io non sono in piena forma Nemmeno io Perciò C'è lalynia